4, 3, 2, 1, vai, sinistra 2 più più, chiude corta, piena, 50, destra 5 per sinistra, 3 chiude tieni, 3 chiude tieni, e subito destra 5 chiude corta, per destra 5 chiude tieni, e poi sinistra 5 chiude chiude, stacca, subito tornante destro. Per destra 5 chiude corta, in ritarda, sinistra 3 più, chiude, torna, in tornante sinistro. Subito destra 2 chiude chiude corta, piena, in sinistra 3 più, chiude tieni, e scivola, in tornante destro, 3 chiude, e subito sinistra 5, destra 5 chiude chiude dopo, in ritarda, sinistra 3 chiude chiude, torna, e torna. Tornante sinistro, scivola, in ritarda, destra 3 chiude, si stringe più più, in sinistra 5 chiude tieni, e subito tornante destro, e subito sinistra 5, in destra 3 più, quasi piena, chiude, e subito ritarda poco, sinistra 3 chiude corta, per tornante sinistro. E poi destra 5 lunga, diventa 2 più più, chiude corta, per destra 4 chiude tieni, e subito stacca sinistra 5, e tornante destro, 30. sinistra 5 chiude corta, apre 5, e a re, diventa tornante sinistro, e subito destra 5, due tempi, chiude chiude 3, il spieno, il secondo, per stacca sinistra 5, subito tornante destro, tranquillo. In sinistra 5 lunga, chiude 3 più più, alla pianta, corta, e poi 50. Sinistra 1 chiude corta, in destra 5, in destra 5, per destra 4 chiude lunga, in destra 3 chiude tieni, e subito sinistra 1. per destra 5 chiude tieni, e subito sinistra 3 più più, e poi 30, e destra 5 chiude corta, 50, destra 4 chiude corta, in inversione sinistra. e sotto di 1, sinistra 5 lunga, chiude alla fine, e subito destra 2, due tempi, chiude corta, il secondo, per destra 2 più più, chiude piena, eh. come si è andato largo qua, e subito sinistra 5 indosso, e subito sinistra 5 chiude corta, per alla si e per sinistra 4 chiude, in ritardo a destra 3 più più, corta. 50, destra 3 chiude sporca e taglia, sporca e taglia, e subito sinistra 5, in destra 4 chiude, e subito sinistra 3 chiude, chiude, per destra 5, subito sinistra 5 indosso, e poi dopo stacca destra 1 chiude stretta, per ritardo a sinistra 2 chiude, chiude stretta, per sinistra 1, e poi destra e sinistra 5 indosso, in tornante destro lungo, e poi sinistra 5, per destra 4 chiude, e subito sinistra 5 chiude tieni, e subito, destra 5 chiude, in sinistra 4 più, chiude sconnessa, 50, tornante destro lungo, 50, tornante sinistro, e poi destra 5, per sinistra 4, e subito, destra 4 chiude chiude, per sinistra 4 chiude chiude, per sinistra 4 chiude chiude, in destra 3 chiude chiude tieni, e subito sinistra 5 chiude corta, in destra 5 meno meno, chiude chiude corta, forse scivola, e dopo stacca destra 5 chiude corta, e gicana entra a destra, 3, parco diaz, destra 5, subito tornante sinistro, 100 e tornante destro, per sinistra 5, per sinistra 5, in destra 5, e subito sinistra 5, fine, parca troia, non ha fatto il secondo meno di prima, figura di 3,